Continua il cammino perfetto dalla Dolomiti Energia in Eurocap con la quarta vittoria in fila per gli uomini di coach Brienza che questa sera battono l'Ubiana grazie alla difesa e a un terzo quarto con il lungo decisivo del 24-12 trascinati dai 14 punti di Brown e dalla doppia doppia di Williams. Per gli ospiti, reattivi solo nell'ultima frazione, 13 punti per Perry. Sconfitta invece a Badalona la Reier contro i padroni di casa ancora imbattuti in Eurocap maggior tonnellaggio per i neroverdi nella seconda parte di gara, troppe palle perse per la Reier. Per Badalona 15 punti di Brudiansky, 14 di Tomic con 7 carambole per Venezia, 15 di Tonut e 13 di Nicolaou. Ma la truppa di coach De Raffaele di fatto si è sciolta nella ripresa. Grazie a tutti. Grazie a tutti.